Lo chiamavano l'animatore Era il migliore intrattenitore sulla piazza Aveva fiuto da vendere Ed era la disperata ricerca di nuovi talenti Sembra un angelo caduto dal cia vestita Quando entra il sassofono blu Ma si annoia accoggiata uno... Ma si annoia accoggiata uno... Ma si stava per cambiare Io sono Slitterman Ehi tu! Come ti chiami? Nino! Che ti succede? Io sono pazzo! Ti va di mettere questa pazzia sotto contratto? Ma io sono pazzo! No! Tu sei animatore! Ehi Tom! L'ho trovato! Cosa? E' l'uomo che cercavo! Devi percorrere la tua strada ragazzo! All'anestate lo Slittino! Da oggi in poi il banco sarà la tua strada! ulla У Grazie a tutti.